Il pesce pilota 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 Ma scusa un attimo che ci fa? Stava cacciando Guardate che lui è a casa sua Siamo noi non siamo a casa sua Lui dove deve stare Guarda che meraviglia Ma Chief Chi non sa di poter fare il po' Dai poverino Ma non penso che morga Ci lo possiamo fare il bagno dentro l'acqua no? Cica dov'è? Grazie a tutti.